fiori come farfalle colorate sul prato appena posate e agli steli aggrappate siete incredibili misteri chiusi fino a ieri e oggi perle sbocciate come carezze profumate siete fontane scintillanti e indossate abiti eleganti tessuti da dita invisibili al tocco delicati e fragili portate essenze profumate da terre sognate o sconosciute forse durante la notte come stelle siete atterrate da mondi lontani e misteriosi come esseri incredibili e curiosi di conoscere la nostra terra create mari variopinte in cui i nostri sguardi amano tuffarsi per rinascere trasformati e allora grazie per la bellezza infinita che benedice la vita che alleggerisce ogni dolore che fa vibrare il mio cuore grazie grazie grazie